Grazie dai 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 Massi! Massi! dietro Massi sacrificio sacrificio! a lui dai e proprio! ecco lui! e che cazzo! vai movimento lì! porta su porta su! perchè io non farò ok però allenare come ti erichi deve imparare dai ma si ma si! non ci fermiamo! ovi che attacca non puoi ai matto! oh e dai! 2 guarda doppia! bravi solo uff dai via! uuuh dai rompi dai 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 oh venghi eh oh venghi dentro il sbarco oh no ragazzo attento uno oh e dai ragazzo l'uno due sempre oh occhio Rocina occhio Rocina occhio la Flavio occhio di là occhio di là Rocina no dai ragazzo me fa il gol Flavio c'era Flavio respira molto Rocina 1 2 6 bravo Massi bravo Massi la mano a mano dentro dai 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 Rosi occhio Massi occhio Massi seguilo Massi seguilo Massi occhio damo una mano dentro Rosina Rosina su su noi lasciamo il buco in mezzo bravo Massi di là di là di là grazie c'era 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 Eeeh, albidro! Oh no! Non ci fermiamo! E' come prima! Flavio, Flavio! Flavio! Albidro! Giramola sta palla, ragà! Un po' di movimento alle gambe! Fai solo! Diamo una mano uguale, ragà! Sacrificio! Sacrificio! Portanti! Uno! Due! Mettaglia c'era! Dove!